Puzzi, angelini, non funziona ma nemmeno in sottofondo mentre mi sfompini C'è l'anserio che piange e sangue perché l'ha preso tanto in curo Che gli hanno sfondato le casse E la radio cosa abbiamo adesso? C'ha farezza e frankia e energy, no? Solo questo? Ok, tutto il mio rispetto E' un po' di muro di camera, ma non è l'uno e l'altro E' un po' di vecchio, poi c'è il fortino della Nation Che è un tipo giornalista, che è amico del fortinaio, ha detto che il rap è pregio Questi rubano, prendono e consumano, producono e se non è subito Che è un bambino?